Sotto la forma di falce io voglio riposarti in mano, sempre devo fare come vuole la tempesta, sono un mare senza riva, ma poiché tu cerchi le mie conchiglie mi si illumina il cuore, stregato giace sul mio fondo, forse il mio cuore è il mondo, batte e cerca ancora te, come ti devo invocare.